A, Milano Rovereto, Lodi, Segugliano, Candallo Stelletto, Codogno, Santo Stefano Mediano. Treno di transito al binario 10, allontanarsi dalla linea gialla.
Treno regionale 2987 di Ferrovie Emilia-Romagna SRL, viaggiatori proveniente da Milano Centrale e diretto a Parma delle ore 11:21 è in arrivo al binario 11. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Milano Rovereto, Lodi, Piacenza, Fiorenzuola, Fidenza. Attenzione! Treno in transito al binario 7.